Oggi parleremo di due condizioni estetiche e funzionali che possono influenzare significativamente la vita quotidiana, il gummy smile e il bruxismo. Entrambe le condizioni possono avere un impatto non solo estetico, ma soprattutto sulla salute e sul benessere generale. Esamineremo le cause, i trattamenti e come gestire le aspettative dei pazienti. Il gummy smile, noto anche come sorriso gengivale, è un fenomeno in cui una parte eccessiva delle gengive viene esposta durante il sorriso. Le cause possono variare dal labbro superiore corto all'iperattività dei muscoli elevatori del labbro superiore. Per il trattamento la tossina botulinica è una soluzione efficace in quanto inibisce l'attività eccessiva dei muscoli responsabili, riducendo così l'esposizione gengivale. Nei casi in cui la causa è più complessa, l'uso combinato di filler e tossina botulinica può offrire una correzione più duratura, fino a 2 anni. Passando al bruxismo, che si manifesta con una contrazione involontaria dei muscoli masticatori, specialmente durante il sonno, porta a sintomi come mal di testa, dolore mandibolare e un aspetto del viso squadrato. Dal punto di vista estetico, l'iniezione di tossina botulinica nei muscoli massetere e temporale, un'iniezione off-label, può alleviare sia i sintomi che l'aspetto squadrato del volto. Questo trattamento, oltre a migliorare l'estetica, serve anche a proteggere i denti e le strutture mandibolari da ulteriori danni. Per valutare la gravità del bruxismo e l'impatto estetico del gummy smile è essenziale un'analisi dettagliata della conformazione facciale e dei sintomi del paziente. Durante la prima visita è fondamentale informare i pazienti sulle cause e sulle opzioni di trattamento, utilizzando anche delle foto per chiarire aspettative e potenziali risultati. Esistono alternative al trattamento standard come la chirurgia per il gummy smile e l'uso di placche occlusali o farmaci per il bruxismo, specialmente in caso di dolore significativo o altri sintomi severi. In conclusione, il trattamento del gummy smile e del bruxismo richiede un approccio personalizzato che consideri le specifiche esigenze estetiche e funzionali di ogni paziente. La chiave per il successo di questi trattamenti sta nella corretta diagnosi, nella scelta del trattamento adeguato e nella gestione delle aspettative del paziente per garantire i migliori risultati possibili. Grazie per aver seguito questo video. Non dimenticate di iscrivervi al canale per altri contenuti interessanti. Se avete domande lasciate un commento qui sotto, vi risponderò volentieri e alla prossima!